Terza corsa, premio Continental Farm, è la seconda prova del trofeo a Canvalner. Sono 9 soggetti di 4 anni al via a reclamare per 6.000 euro. L'1 Dama di Corde, Sandro Miraglia, 2 Dollaro Light, Maurizio Visco, 3 Disma Jet, Marco Basile, 4 Denaldo Pigeon, Vito Ambroso, 6 Dulcinea di Casei, Andrea Vitagliano. In seconda fila 7 Donatello, Giorgio Cassani, 8 da Granit Dipa, Salvatore Valentino, 9 Dalida Ban, Nicola Salacone, 10 Diabolic Claudio, Francesco Virzi. Macchina che inizia ad accelerare. Partiti con veloce Disma Jet attaccata al largo da Dulcinea di Casei che passa ad imboccare la prima curva. Dulcinea in vantaggio nei confronti di Disma che prova ancora a rientrare con le punte. Lotta strenua tra Andrea Vitagliano e Marco Basile. Alla fine passa Dulcinea di Casei, sbaglia invece Disma Jet. È venuto fuori uno strappo micidiale in 14. Disma Jet squalificato. Rimane in seconda posizione Denalda Oppi che precede Diabolic Claudio che è partito a bomba dalla seconda fila, precedendo addirittura la favorita Dama di Corte. 29,5 i primi 400 metri di corsa, ha ridotto drasticamente il ritmo Andrea Vitagliano, si sposta al largo allora Dama di Corte. Rimane in quinta posizione Donatello che prova ad andare a muovere in seconda pariglia. Sposta anche dalla seconda posizione alla corda Denalda Oppi che para Dama di Corte mandandola in terza corsia. Riallunga Dulcinea di Casei che precede Diabolic Claudio che ora è secondo in corta. Dama di Corte aggira Denaldo Oppi e si porta a lato di Dulcinea 1,5 per i primi 800 metri di corsa, con una frazione ora un po' più svelta perché Dama di Corte va in pressione su Dulcinea. Secondo rimane Diabolic Claudio, poi ancora alla steccato Dollaro Light, seconda pariglia per Denaldo P, in mezzo alla pista cerca di venire Donatello, il chilometro in 1,16,7. Dulcinea di Casei che è ancora in vantaggio, è richiesta al largo Dama di Corte per provare l'aggancio con la leader che cerca la fuga a palo lontano. C'è un 14,5 alla dritta di là, è in vantaggio Dulcinea di Casei nei confronti di Diabolic Claudio che è secondo in corda. Al largo c'è sempre Dama di Corte che però ha smesso di progredire. Dulcinea in vantaggio, è un po' stanca, prova a spostare dalla sua scia Diabolic Claudio. Dulcinea che si difende, Diabolic che attacca all'esterno, si difende Dulcinea, attacca Diabolic, ritorna anche Dama di Corte. Dulcinea in vantaggio, Diabolic al largo in mezzo alla pista, Dama di Corte, lotta strenua sul palo, foto micidiale tra Dama di Corte e Diabolic Claudio. Al terzo posto Dulcinea di Casei, 31,3 ad arrivare. Dama di Corte sembrava stanca sulla curva, è ritornata sull'arrivo lentissimo e ha apparigliato completamente Diabolic Claudio. La foto è micidiale tra i due, la prima impressione è che Dama di Corte al largo possa essere passata, c'è il giallo della giuria. Bisogna andare a rivedere le immagini però, perché la prima impressione non è sempre quella buona. Mamma mia, foto micidiale tra Dama di Corte e Diabolic si riserva Claudio. di visionare il filmato Dama di della Corte corsa. al largo copre completamente Diabolic Claudio e due sono in foto. Al terzo posto Dulcinea di Casei. Tutto questo ovviamente sotto l'esame della giuria.